E si che ne fosse andata in mare, senza di nulla, zitti zitti, eh? Ma quando un tu c'avevi una macchina che tu chiamai, scusa, eh? Io ci sono rimasto male, scusa, non te lo dico. Mi ha peccati vedere, cazzo, però cazzo a me lo dico quando andata in mare. Uno lo chiede, scusa. Ora esce anche Whatsapp, hai capito? Uno ci sono rimasto male, mi ha peccato, ci sono rimasto male, da un me l'aspettavo, dalla compagnia vostra, hai capito? E non me l'aspettavo. Ed ho mandato un messaggio. Sì, o se a me non mi è arrivato nulla. Ma da caso, eh? Con voi c'erano i bellini, scommetto, eh? Testa di cazzo. Quando tu sei con i bellini e i gallegani, cazzo, vuoi sparire sempre. Chissà come è mai, testa di cazzo, eh? Avevi da farvi discorsini? Avevi da fare il confessionale, eh? Ma quando un tu c'avevi l'automobile, cazzo, che tu chiamai, eh? Me tu mi chiamavi. Eh? E ora, perché tu vai con loro... Voglio dire, c'è Facebook, c'è Whatsapp. Se tu vuoi mandare un messaggio, tu lo puoi fare oggigiorno. Quando c'era da andare a giro e la benzina la pagavo. Io sono tutti dietro, tutti bravi, tutto mio, amico, amico. Ora, perché c'hai i bellini e i gallegani su tutto il senso perio, eh? Testa di cazzo. A me se tu me lo dicevi e facevi i panini con la maionese, si portavano sulla spiaggia, portavano il tennis... E non vi avevo nulla, capito? Perché io sono una mia. Non come voi che avete da fare come un'ella, capito? Testa di cazzo. Ma poi, scusa... Chi ti ha riportato... Quando tu sei rimasto fermo l'automobile a Barello? Io te lo riportavo, capito? Noi tuoi amici, noi bellini, noi gallegani, capito? Noi... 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 Noi...